Lo dimenticato Non vedi più Lo dimenticato Lo dimenticato Lo dimenticato Luciano Stai dormire Mi vuoi lasciar dormire due secondi? Chi lo dimenticato Chi lo ha spento sei tu Gabriele aiutami Già la parte e incontri la mia ma diure non è che me la ricordo cioè me la ricordo però un tele e te le azzurro non ricordo